Geremia, leggeremo alcuni versi del capitolo 17. Geremia, capitolo 17. Leggeremo il primo verso. Poi salteremo, leggeremo dal verso 5. 17, Geremia capitolo 17, dal primo verso. E poi salteremo, leggeremo dal verso 5. Geremia capitolo 17. Amen, vogliate alzarvi in piedi, se potete, se state bene. Gloria a Dio, onoriamo il Signore, la sua parola. Dio sia lodato. Il peccato di Giuda è scritto con uno stilo di ferro, con una punta di diamante, è scolpito sulla tavola del loro cuore e sui corni dei vostri altari. Leggiamo il versetto 5. Così parla il Signore: maledetto l'uomo che confida nell'uomo e fa della carne il suo braccio, e il cui cuore si allontana dal Signore. Egli è come una tammerice nel deserto, quando giunge il bene egli non lo vede. Abita in luoghi aridi nel deserto, in terra salata, senza abitanti. Beato l'uomo che confida nel Signore. Amen. E la cui fiducia è il Signore. Amen. Alleluia. Egli è come un albero piantato vicino all'acqua, che distende le sue radici lungo il fiume. Non si accorge quando viene la calura e il suo fogliame rimane verde. Nell'anno della siccità non è in affanno e non cessa di portare frutto. Amen. Amen. Fin qui la lettura della parola del Signore. Vogliate accomodarvi. Io ho sottolineato proprio l'ultima parte che abbiamo letto. Nell'anno della siccità non è in affanno e non cessa di portare frutto. Alleluia. Questo periodo nel quale si trova Geremia è un periodo di siccità spirituale, di carestia spirituale, perché Dio non benediceva più. Perché Dio non benediceva più? Perché il peccato di Giuda è scritto con uno stilo di ferro, con una punta di diamante, è scolpito sulla tavola del loro cuore e sui corni dei vostri altari. Dio parla ad un popolo traviato. Il peccato non era entrato in una forma superficiale, ma era entrato nel cuore. E quando entra nel cuore, se non interviene lo Spirito del Signore, la grazia del Signore, se non prendiamo la decisione di tornare ai piedi del Signore, spiritualmente troviamo la morte. Gloria al Signore. Questo popolo era un popolo che in un periodo particolare anche di guerre cercava di trovare alleanze con altre nazioni invece di confidare nell'Iddio che sempre ha dimostrato di combattere per il suo popolo, vero? Ed è per questo che il Signore dice: maledetto l'uomo che confida nell'uomo. Perché è un uomo che non si accorge che c'è un Dio meraviglioso, grande, c'è un Dio onnipotente che lo può salvare, perché pensa che l'uomo possa aiutarlo, l'altro uomo. Dio dice: maledetto l'uomo che confida nell'uomo. È come se vivesse in luoghi aridi quest'uomo, sempre nel deserto, sempre in terra salata, senza abitanti. È sempre solo e si sente sempre solo. Non so se avete notato, abbiamo sperimentato forse alcune volte quando ci siamo trovati in condizioni veramente di difficoltà.
non avevamo dove sbattere la testa, ovunque ci giravamo non c'era una soluzione, perché ci siamo sempre rivolti all'uomo. Però quando invece ci siamo rivolti all'Iddio Onnipotente, tutto è cambiato. Amen. Alleluia. Non ci siamo più trovati in luoghi aridi o nel deserto, ma in un'oasi. Anche nel deserto, nelle difficoltà, Dio può preparare per noi un'oasi, un posto di refrigerio. Benedetto è l'uomo che confida nel Signore e la cui fiducia è il Signore. Amen. Viviamo in tempi difficili, viviamo in tempi forse di siccità, spiritualmente parlando. Ci sono tempi di grande benedizione e lo vediamo anche nelle chiese. A volte sembra che le chiese crescono, aumentano, no? Poi svuotano, non si sa perché, non si capisce il motivo. Sono tempi di benedizione, tempi di vacca grassa e tempi di vacca magra. C'è un tempo di benedizione abbondante, c'è un tempo di siccità, di carestia. Ma in questi tempi di carestia è importante che il fedele, il credente, continui a confidare nel Signore. Amen. La fiducia nel Signore non deve cambiare nel momento della distretta, non sappiamo perché. Andare a cercare il motivo della siccità, della carestia, non lo so. So solo che Dio sa ogni cosa. E se permette un tempo di difficoltà, vuol dire che il Signore ha il suo motivo, vero? Le mie vie non sono le vostre vie, né i miei pensieri sono i vostri pensieri. Infatti le mie vie sono più alte delle vostre vie. Gloria a Dio. Ma è importante che il credente, noi, io e te, dobbiamo sempre confidare nel Signore. Amen. La nostra fiducia è il Signore e deve rimanere il Signore. Amen. Solo così possiamo essere beati, felici, benedetti dal Signore, perché dice l'uomo che confida nel Signore è come un albero piantato vicino all'acqua, che distende le sue radici lungo il fiume, cioè trae sempre qualcosa che lo possa rinforzare, alimentare. Perché? Perché confidi nel Signore, perché anche in tempi di difficoltà il Signore ti benedirà. Amen. Perché il Signore non delude. Amen. Amen. Dio è fedele, alleluia, non può deluderci. Nell'anno della siccità chi confida nel Signore non è in affanno e non cessa di portare il frutto, non ha importanza. Se ci sono tempi difficili, per noi il tempo è sempre buono. Amen. Amen. Deve essere sempre così. Amen, fratelli e sorelle. Non dobbiamo essere variabili. Se le cose girano per il verso giusto, gloria a Dio, Dio è buono, lodiamo il Signore, cantiamo, preghiamo. Se le cose non vanno per il verso giusto, chi mi può aiutare? Vediamo, parlo con Tizio, con Caio, con il fratello, con la sorella. No, devi sempre confidare nel Signore. Amen. Alleluia. Amen. Amen. C'è un esempio nella parola di Dio, e non solo uno, tanti, ma il più eclatante, quello che mi viene in mente, è Abramo. In un periodo di difficoltà, di carestia, sapete cosa fece? Andò a rifugiarsi in Egitto e lì stava per perdere la moglie. C'era un uomo che si era invaghito della moglie, era troppo bello e voleva portargliela via, ma il Signore non l'ha permesso. Cosa è successo in Egitto? Ha comprato una schiava, una certa Agar, vi ricordate? E poi è diventata una sua concubina. E con Agar ha concepito Ismaele. Vedete? Vedete per le nostre scelte? Vedete che a volte nei momenti di difficoltà
non riusciamo a prendere la decisione giusta, è quella di aspettare. Io resterò al mio posto, dice il profeta. È scritto nella parola di Dio. Io resterò al mio posto di guardia. Io aspetterò il Signore. Amen. Perché è maledetto l'uomo che confida nell'uomo. Non cercare soluzioni nelle cose umane, non solo nell'uomo, ma nelle cose umane. Dio può benedirti anche se vivi in una nazione piena di difficoltà economiche. Dio è potente a benedirti anche lì, ma se così non è, se il Signore ha altri piani per la tua vita, devi saperlo riconoscere. Amen? Amen. Non devi avere paura di rimanere ancorato lì dove sei, perché il Signore forse ha preparato un'altra strada per la tua vita. Amen? Amen. Sempre Abramo, mi viene in mente, ha dovuto lasciare il posto dove è nato, la sua famiglia, le sue origini, perché Dio gli parlava. Ha prestato attenzione a questa voce che sentiva che questa voce era una voce speciale, lo guidava. Gloria a Dio. E poi sappiamo che Dio da Abramo ha fatto una nazione, vero? Amen? Alleluia. Maledetto l'uomo che confida nell'uomo, benedetto l'uomo che confida nel Signore e la cui fiducia è il Signore. Alleluia. Ancora continuando nella lettura in Geremia capitolo 17, leggo dal verso 9, dice: il cuore è ingannevole più di ogni altra cosa, è insanabilmente maligno. Chi potrà conoscerlo? Io, il Signore, che investigo il cuore, che metto alla prova i reni per retribuire ciascuno secondo le sue vie, secondo il frutto delle sue azioni. Amen? Amen. Se le tue azioni sono dettate dalla fede in Dio, io sono pronto a mettere la mano sul fuoco, tu sarai benedetto. Amen. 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 Se le tue azioni sono dettate per paura per la tua vita, resterai sempre nella paura, sarai sempre timoroso. È come se tu vivessi sempre nel deserto. Amen? Perché le nostre azioni sono dettate dal cuore. Nel cuore può esserci il peccato e nel cuore può esserci anche la grazia di Dio. Amen? Nel popolo, Dio vedeva nel cuore del popolo il peccato scolpito. Alleluia. Cosa fare? Cosa dire? Sapete cosa c'è scritto nel versetto 14? Vogliamo leggere. Guariscimi, Signore, e sarò guarito. Amen. Salvami e sarò salvo, perché tu sei la mia lode. Alleluia. Amen. Quando si è consapevoli che il cuore non riesce a dettare delle azioni secondo quella che è la volontà di Dio, che Dio ci mostra in un modo chiaro, noi non riusciamo, perché nel nostro cuore c'è qualcosa che si chiama peccato. L'unica cosa da fare, sapete qual è? Stare ai piedi del Signore e pregare, chiedendogli guarigione. Guariscimi, Signore, Amen. e io sarò guarito. Amen. Salvami e sarò salvo, Alleluia. perché tu sei la mia lode. Alleluia. Amen. Alleluia. Dio vuole benedire la vita dell'uomo. Non è vero che Dio vuole che noi viviamo di stenti. Non è così. Dio vuole darci il necessario. Amen. Il necessario non mancherà mai a coloro che confidano nel Signore. Amen. Ai figli di Dio che gridano al Signore. Non mancherà mai il necessario. Dio ha sempre provveduto e provvederà ancora. Alleluia. Vorrei leggere anche il Salmo 146.
così mi avvio anche alla conclusione. E dice così questo salmo, il salmista scrive all'inizio e conclude con la stessa parola alla fine. Alleluia. Anima mia, loda il Signore. Io loderò il Signore finché vivrò. Salmeggerò al mio Dio finché esisterò. Non confidate nei principi. Abbiamo letto, no? Maledetto l'uomo che confida nell'uomo. Non confidate nei principi, né in un figlio d'uomo che non può salvare. Il suo fiato se ne va ed egli ritorna alla sua terra. In quel giorno periscono i suoi progetti. Beato colui che ha per aiuto il Dio di Giacobbe, e la cui speranza è nel Signore, suo Dio, che ha fatto il cielo e la terra, il mare e tutto ciò che è in essi, che mantiene la fedeltà in eterno, che rende giustizia agli oppressi, che dà cibo agli affamati. Il Signore libera i prigionieri, il Signore apre gli occhi ai ciechi, il Signore rialza gli oppressi, il Signore ama i giusti, il Signore protegge i forestieri, sostenta l'orfano e la vedova, ma sconvolge la via degli empi. Il Signore regna per sempre. Il tuo Dio, o Sion, regna per ogni età. Alleluia. Quando leggiamo il tuo Dio, Sion, regna per ogni età, che cosa vuol dire? Quando leggiamo che Dio regna in eterno, Lui è Re in eterno, che cosa vuol dire? Che ancora oggi il Signore è potente. Amen. Ancora oggi il Signore è al di sopra di ogni cosa, non c'è nulla che Lui non possa fare. Amen. Amen. Quindi non confidare nell'uomo né nelle cose umane, nelle istituzioni umane. Non confidare, confida nel Signore. È Lui che opera. Amen. Amen. Lo abbiamo letto. È Lui che libera i prigionieri, è Lui che rende giustizia agli oppressi, è Lui che apre gli occhi ai ciechi, è Lui che rialza gli oppressi, ama i giusti, protegge i forestieri, sostenta l'orfano e la vedova. Amen. Alleluia. Dio ci dia grazie di mettere in pratica la parola del Signore, soprattutto nei momenti di siccità. Non temere. Come, Signore, che fa? Non ci benedici più, non benedici più la mia vita. Non guardare a questo. Guarda a quello che tu devi fare, alla scelta che tu devi fare e sai di dover fare. Tutte le cose, poi il Signore sa ogni cosa. Se ci sono dei momenti di siccità, ci sono. Il Signore le permette, sì, c'è un motivo. Ma tu sai quello che devi fare nei momenti di siccità, di carestia. Rimani fedele al Signore, rimani a confidare nel Signore. Perché se confidi nel Signore, sei come un albero ben piantato, ben radicato. Avrai sempre qualcosa che ti sostiene, quelle radici profonde che giungono fino all'acqua, al fiume, ti dà vita. Amen. Amen. E il fiume, sapete cosa rappresenta? Vero? Chi è il fiume dell'acqua vita? È Cristo Gesù il Signore, fonte di vita. Quindi rimaniamo legati a Lui in ogni tempo. Amen. Voglio ripetere, maledetto l'uomo che confida nell'uomo, benedetto invece l'uomo che confida nel Signore, Amen. e la cui fiducia è il Signore. Alleluia. Alleluia. Vogliamo alzarci in piedi, vogliamo chinare il nostro capo.